Libera, senza filtri né censure, la tua radio. Va ora in onda la rassegna stampa. Un cordiale buongiorno a tutte le ascoltatrici, a tutti gli ascoltatori da Giulio Cainarca. Ben trovati all'appuntamento con la rassegna stampa. Sono le 7.32, mercoledì 20 settembre. Andiamo rapidissimi perché abbiamo anche diversi ospiti. Alle 8.30 il professor Pezzani, alle 9.30 torna con noi Carlo Cambi per una puntata nuova degli Scorretti, nuova stagione. E intanto però andiamo subito al sito radiolibertà.net, la pagina Facebook di Radio Libertà, trovate quello che va in onda in giornata. Prima pagina dell'agenzia ANSA sulla questione del Nagorno-Karabakh, o in lingua armena Artsakh. Mosca chiede basta sangue, basta ostilità nel Nagorno-Karabakh. Le parti tornino al rispetto degli accordi trilaterali Russia, Azerbaigian, Armenia. Il segretario generale dell'ONU Guterres chiede la fine immediata dei combattimenti. Si è aperto infatti un fronte, l'Azerbaigian ha attaccato, dopo aver messo alla fame con la chiusura del corridoio di Lakin, l'enclave armena dell'Artsakh o Nagorno-Karabakh. A proposito di guerre, Zelensky, la Russia spinge il mondo verso la guerra finale, ha detto il presidente ucraino all'Assemblea generale delle Nazioni Unite. Ha rincarato la dose Biden, opporsi alla Russia contro gli aggressori di domani. Giorgia Meloni, sempre dalla stessa sede, New York, ONU, l'Italia non diventerà il campo profughi dell'Unione Europea. Intanto la Francia però rafforza la frontiera, chiude la frontiera dall'Italia. Ancora sbarchi e trasferimenti, un via vai, insomma, via vai, nel senso che vai verso Lampedusa e poi te ne vai verso il resto d'Italia a Lampedusa, appunto. La Francia si blinda e Parigi però sottolinea non è una missione antiterrorismo. Per quanto concerne invece la manovra finanziaria, capitolo pensioni, ipotesi dell'anticipo pensionistico donna in manovra, in pensione con un'età più bassa, poi lo vedremo. Intanto il ministro Giorgetti ha detto che con il rialzo dei tassi di interesse voluto dalla Banca Centrale Europea abbiamo 14-15 miliardi in meno perché dobbiamo pagare più interessi sul nostro debito. È morto Gianni Vattimo, il filosofo del pensiero debole, lutto nel mondo della cultura, scrive l'agenzia ANSA. E poi il caso di un pastore sardo in carcere da 32 anni. È innocente, liberatelo, davanti ai giudici a Roma per la revisione del processo. Con molta calma, peraltro, perché 3 anni ci hanno messo la Corte d'Appello di Roma per disporre se per caso il giudizio, se per caso, per valutare se per caso quest'uomo deve essere liberato. Una questione di 32 anni fa, niente po' di meno. Intanto per quanto concerne la pagina della politica interna, l'agenzia ANSA si occupa in particolare, adesso lo vediamo subito al volo, della visita di Meloni e von der Leyen a Lampedusa per rimanere sul pezzo, di Roberto Castelli che lascia la Lega, di Mattarella che dice i migranti possono costruire un grande potenziale. Complimenti all'aggiornamento della pagina politica dell'agenzia ANSA. Per quanto riguarda la storia del pastore sardo, sono 32 anni che mio fratello è in carcere a causa della testimonianza inattendibile di un sopravvissuto alla strage del Sinai nel lontano 1991, dice la sorella di quest'uomo, Beniamino Zuncheddu, Augusta Zuncheddu. Il sospetto è che Beniamino abbia trascorso 32 anni in carcere da innocente. La certezza riguarda invece, lo scrive Repubblica,
sul sito online, la certezza riguarda l'ennesimo ritardo della giustizia. Pensate, sono passati 3 anni e intanto quest'uomo rimane in carcere da quando la Corte d'Appello di Roma avrebbe dovuto, ma non l'ha fatto, riesaminare il caso di questo detenuto accusato di aver ucciso 3 persone e averne ferita una quarta. Non c'è da stupirsi dunque se ieri, scrive Repubblica, in occasione dell'udienza in cui il giudice ha accettato di sentire diversi testimoni, è stata organizzata una doppia manifestazione in Sardegna e a Roma per quest'uomo che da 32 anni è in galera. Tanto con calma bisogna, visto che quando si tratta di persone comuni, con estrema calma si fanno queste cose. No, chi se ne frega se uno è in carcere da 32 anni. Qualsiasi riferimento al caso di Olindo Romano e Rosa Bazzi è puramente voluto, volutissimo. Intanto lasciamo questa questione e andiamo a dare un'occhiata alle prime pagine dei quotidiani di oggi con grande rapidità. Avvenire apre con il titolo Difendere le democrazie, l'appello all'ONU del segretario generale, e poi ancora a centropagina: a Lampedusa ripresi gli arrivi, l'Italia vuole il blocco navale, la Francia blinda il confine. Il regista Garrone, beniamino di tutti, in primis del Papa, dice basta con le ingiustizie. E poi c'è un caso interessante, diverso dalle solite storie, in prima pagina su Avvenire: chiuse 3 filiali di banche al giorno, i territori non hanno più banche, i servizi digitali penalizzano particolarmente gli anziani. La cosa si denuncia e poi non cambia assolutamente nulla. Parla il generale Leonardo Tricarico, ex capo di Stato Maggiore dell'Aeronautica, il piano cinese, l'iniziativa della Santa Sede, la trattativa è in marcia, dice ottimisticamente il generale Tricarico. Il Corriere della Sera mette come titolo principale lo schieramento di militari francesi al confine con l'Italia, antimigranti, a Mentone, e l'allarme dei governatori, cioè dei presidenti di regione, per i nuovi centri di permanenza e rimpatrio degli immigrati. I governatori non sono mica tanto dell'idea di fare su questi centri nelle loro regioni. Intanto ancora sbarchi a Lampedusa, a Meloni e ai leader mondiali, un piano globale per l'Africa. Aspetta e spera che il bel tempo si avvicina. Manovra l'effetto dei tassi sulle risorse. Giorgetti dice il rialzo dei tassi ci porta via 15 miliardi, quindi faremo una finanziaria molto, come dire, condizionata. Ansia per Giorgio Napolitano, le sue condizioni si sono aggravate, Zelensky all'ONU l'abbiamo visto, è Putin che ci porta alla guerra finale, dice Zelensky, e poi lì la cronaca nera, a Roma il netturbino che narcotizzava le sue vittime. Hai capito? La France si stupisce, fa finta di stupirsi il buon arciprete Massimo Gramellini nel suo correttissimo caffè. La Francia ha schierato 120 militari al confine di Ventimiglia e quel cucù di Salvini ti porta la Le Pen a Pontida, la quale dice noi non li accogliamo. Che differenza c'è rispetto a quello che dice Salvini in Italia? Trova le differenze, fa finta di stupirsi il nostro arciprete preferito. Il Fatto Quotidiano, vediamo subito, mette in apertura l'incazzatura dei presidenti di regione. Non le credono neppure le regioni. Zaia, nuovi centri di permanenza, non CPT ma CPR, non ne so nulla. Gianni, presidente PD della Toscana, mai in Toscana, fa il leghistissimo, il presidente della Toscana del PD Gianni, e dice mai centri di permanenza centri di permanenza per il rimpatrio dei migranti. Piantedosi sbugiarda Salvini, ha detto Piantedosi, non c'è nessuna regia dietro gli sbarchi. Certo, Piantedosi non è particolarmente abile nella comunicazione orale, perché ha detto, a proposito di Salvini e della regia dietro gli sbarchi, Salvini può dirlo da leader politico, facendo anche supposizioni. Io da ministro dell'interno devo avere delle prove, a parte che Salvini è stato ministro dell'interno, ma è come dire che Salvini può sparare impunemente cazzate, mentre lui, Piantedosi, ha l'obbligo di avere le prove. Non è proprio il massimo questo Piantedosi. Comunque la Premier va in Unione Europea a mani vuote e gli amici polacchi la scaricano. Poi c'è una memorabilissima intervista a Gianfranco Fini, eccolo qua, è ricomparso, il suo portavoce è diventato il portavoce di Giorgia Meloni, ma lui la pensa così: il blocco navale è soltanto propaganda, la mia legge, quella che ha il suo nome e quello di Bossi Fini, va cambiata e in Unione Europea c'è rischio xenofobo, dice l'ottimo Gianfranco Fini, un tempo leader del movimento sociale italiano Destra Nazionale. Ho 17 anni, a Kiev non voglio tornarci, la vicenda degli orfani ucraini che rischiano di finire al fronte in prima pagina
Sul Fatto Quotidiano, l'11 giugno Andrea sarà maggiorenne, rischia di essere rimpatriato e finire al servizio militare in Ucraina. Oggi la battaglia la sta combattendo al Tribunale di Catania per non tornare a casa. Il ragionier Bonomi vuole la deroga Luis dal MUR, gli manca la laurea. A pagina 14 questa storiella che riguarda il presidente della Confindustria. Il ragionier Bonomi vuole la LUIS, l'Università di Confindustria appunto a Roma. Pressing sul MUR, sul Ministero dell'Università e della Ricerca, per la deroga. Il presidente della Confindustria, forte di un parere legale, ha chiesto la modifica ad personam per guidare il consiglio di amministrazione dell'Università Romana. Il ragionier Carlo Bonomi non ci sta. Il presidente di Confindustria non vuole abbandonare la chance di andare a presiedere il consiglio d'amministrazione della LUIS, l'Università Confindustriale. Perciò è in pressing sulla ministra Bernini affinché la norma che ne ostacola la nomina venga emendata o si faccia valere una diversa interpretazione sulla base di un parere legale di parte già acquisito. Tra l'imprenditore lombardo e il vertice dell'università c'è di mezzo lo scoop del Fatto, dove si dava conto che Bonomi non ha mai conseguito la laurea, requisito indispensabile ai fini della nomina alla LUIS. Sono cosette italiche sempre divertenti, diciamo così. Mentre 3 milioni al lavoro in nero e 30.000 ispettori in meno, il contrasto al sommerso in Italia e in Unione Europea. In Germania fanno i controlli porta a porta, da noi campa il cavallo del lavoro nero. Mentre Selvaggia Lucarelli scopre che Vannacci piace alle donne. E infine l'assessore che spara sul museo egizio, l'assessore Marrone di Fratelli d'Italia in Piemonte vuol far fuori Greco, direttore del museo egizio. Gianni Barbacetto si occupa della loggia Ungheria. È una lobby, azioni per pilotare nomine. L'inchiesta archiviata a Perugia. Andiamo alla prima pagina del giornale. Chi lavora contro l'Italia? Aria di tempesta perfetta, i tassi della Banca Centrale Europea rubano 15 miliardi alla manovra, lo spread cresce, Meloni punta sull'ONU e dice non diventeremo il campo profughi dell'Europa. Alessandro Sallusti parte da Giancarlo Giorgetti, ministro dell'Economia, che ieri ha lanciato l'allarme sul buco da 15 miliardi che l'innalzamento dei tassi deciso dalla Banca Centrale Europea ha creato nei nostri conti italiani. Non è una bella notizia, piove sul bagnato, difficile che l'ombrello ripari tutti. È evidente che la politica monetaria europea, scrive il direttore del giornale, viaggia su rotte opposte a quelle dell'economia reale dei Paesi membri. Tra guerra in Ucraina, immigrati, costo del denaro, ci sono le condizioni per la tempesta perfetta, l'uragano che colpisce in modo inatteso l'area più vulnerabile di una regione. L'uomo non ha potere di generarla in natura. Non altrettanto si può dire in politica. Lo zampino dell'uomo qui agevola, ritarda, contrasta gli eventi. È presto per dirlo, ma siamo sicuri che non ci sia alcuna regia dietro coincidenze tanto rischiose per chi in questo momento sta governando il paese? Diciamola alla piantedosi. Bisogna avere le prove, direttore Sallusti, se no sono tutte cazzate. Pongo questa domanda perché l'ultimo governo di centrodestra che abbiamo avuto, Berlusconi 2008-11, cadde per tempesta perfetta, che fu organizzata, ormai è accertato, a tavolino, con manovra a tenaglia tra poteri politici e finanziari, nazionali ed esteri, che portò all'innalzamento dello spread. Mi viene in mente una frase che Giorgia Meloni mi ha detto durante gli incontri per scrivere il libro La versione di Giorgia. Non l'avete ancora comprato, ho detto per inciso, compratelo. Questo è un libro da comprare, se non l'avete capito. Riassumo così: se riesco ad arrivare viva alle elezioni europee, poi è fatta, ha detto Giorgia Meloni ad Alessandro Sallusti nel libro La versione di Giorgia. Non l'avete ancora comprato? Compratelo. Già, ma chi, come e perché dovrebbe fermarla prima? Sul chi, la sinistra. Sul come, non avendo lei scheletri negli armadi, lo disse a Berlusconi, non sono ricattabile, no? L'arma dello spread è certamente la più efficace perché fa saltare i conti pubblici. Sul perché la risposta è ovvia. Se si dimostrasse che può esistere in Europa un governo di destra come quello della Meloni, europeista, affidabile, atlantista, le prossime elezioni europee potrebbero riservare sorprese sgradite alla sinistra, non solo italiana. Fantasie? Può essere, conclude Sallusti, ma come nel 2011 la prima mossa l'ha fatta l'altro giorno il Financial Times con un articolo ispirato da economisti di sinistra intitolato Fine della luna di miele tra gli italiani e il governo, e lo spread è salito. Coincidenze, ma forse anche no. Vi ricorderete il mitico titolo di tanti anni fa, è stata la culona che Alessandro Sallusti fece proprio sul giornale quando ci fu il complotto contro Berlusconi. Mentre lasciamo il giornale,
Dando uno sguardo anche al taglio alto Mediobanca, anche Francoforte accende un faro e scontro per il consiglio di amministrazione, scrive Osvaldo De Paolini. Secondo alcuni il nuovo editore Angelucci tira per Caltagirone, mentre congelato il Qatargate, la sinistra esulta, prove di insabbiamento, mazzette socialiste a Bruxelles e processo rinviato a dopo le europee per evitare il condizionamento. Qatargate affari spenti fino a dopo il voto europeo del prossimo anno. Con calma dunque, con juicio. L'inchiesta sui socialisti al Parlamento europeo rallenta, lo ha deciso il Tribunale di Bruxelles, ma guarda un po', mentre sempre dalla prima pagina del giornale c'era anche il pezzo di Vittorio Feltri, o meglio la risposta di Vittorio Feltri a un lettore: non ascoltate i gufi su Salvini. Salvini sostiene lealmente questo governo. Il Giorno, quotidiano nazionale, il resto del Carlino Nazione, sui nuovi centri di rimpatrio. È già scontro il piano del governo. Prendiamo le caserme, gli aeroporti e realizziamo centri di rimpatri per clandestini in ogni regione, almeno una struttura. Delle attuali 9 se ne avremo 23 di strutture. Il governatore della Toscana Gianni dice: giammai, qui non passa lo straniero, anzi non ospitiamo qui, passa e come, però non facciamo nessun centro per il rimpatrio, non daremo mai l'ok. I volontari dicono: lì dentro non si vive, è uno schifo. Mentre lasciamo la prima pagina del quotidiano nazionale, andiamo a vedere anche il Mattino di Napoli. Dal Mattino vedremo poi due articoli che non sono in prima pagina, ma qui c'è una apertura, diciamo, dedicata a una possibilità. Tra le misure della prossima finanziaria c'è l'ipotesi di uno scivolo pensionistico a 61 anni per le donne, con l'anticipo pensionistico, l'APE sociale agevolata e la possibilità di ricevere l'indennità di accompagnamento verso la pensione a partire dai 61-62 anni invece dei 63 previsti attualmente. Intanto però c'è l'ennesimo rialzo dei tassi di interesse, bla bla bla. E sempre dalla prima pagina del Mattino, Meloni: non saremo il campo profughi dell'Unione Europea. Suona un po' sinistra questa previsione in negativo. In ogni caso lasciamo il Mattino, andiamo a vedere il Tempo di Roma. I soliti sabotatori rossi sull'emergenza migranti, no al piano Meloni, da Gianni che dice mai centri in Toscana, e dal presidente Bonaccini che dice improvvisazione, ma anche Zaia dice io non ne so nulla. Ad aprile i governatori PD avevano negato la firma dello stato d'emergenza. Sui clandestini è alta tensione nell'Unione Europea e il presidente Macron schiera elicotteri e servizi segreti al confine di Ventimiglia per non far entrare neanche uno spillo straniero in Francia. Di Maio invece c'ha un bel po' di quattrini da parte, secondo il quotidiano Il Tempo di Roma. È lo sceicco d'Arabia Di Maio, zitto zitto, tomo tomo, cacchio cacchio. L'inviato speciale dell'Unione Europea nel Golfo Persico, l'ex ministro Di Maio, ha a disposizione un budget da 1.800.000 euro per 21 mesi di attività, per pagare il suo stipendio, quelli del personale, ufficio, hotel e viaggi. Sempre dalla prima pagina del Tempo di Roma parla Siclari, ex senatore di Forza Italia, vittima di mala giustizia, scrive il Tempo, assolto da un'infamia, dice Marco Siclari, lunga carriera in Forza Italia, è stato anche senatore. Sono stato accusato di un reato grave per un uomo onesto, cresciuto al sud, dopo la sentenza una vera e propria liberazione, come se fossi nato una seconda volta. Nell'inchiesta sono state fatte 800.000 ore di intercettazioni, sotto processo per un dialogo in cui vengo solamente citato. È stato assolto dalla Corte d'Appello di Reggio Calabria, era imputato per il reato di scambio elettorale politico mafioso. E chiudiamo con intervista al ministro Valditara. La resistenza non è solo dell'ANPI, dice Valditara ai partigiani. Alla liberazione, l'intervista la trovate su Libero in realtà, ma anche in prima pagina sul Tempo di Roma c'è la questione. La resistenza spiegata agli studenti non sarà più soltanto monopolio dei partigiani rossi rappresentati dall'ANPI. Valditara rinnoverà la convenzione per ricordare sui banchi di scuola la liberazione con tutte le altre associazioni, perché i valori dell'antifascismo sono anche i miei, ha replicato il ministro alle critiche dell'Associazione Nazionale dei Partigiani Italiani. Con ciò lasciamo il Tempo, andiamo a vedere Repubblica. Titolo principale: la rivolta dei governatori sui centri di permanenza e rimpatrio per gli immigrati e i tormenti di Giorgetti, i tassi e il debito che si portano via la manovra. Invece il presidente tunisino Sayed fa bluff su bluff, spinge a salpare gli immigrati verso l'Italia e la destra ci mette 100 milioni in più per l'accoglienza, i bonus edilizi, gli appalti del PNRR
e un nuovo capitolo di spesa, l'accoglienza agli immigrati. Proprio il governo di destra propone un pacchetto di norme che triplicherà il giro d'affari del settore, prevede Giuliano Foschini. 100 milioni in più per l'accoglienza. Le bombe azere sull'enclave armena, ma poi lo vediamo più in dettaglio, e il Museo Egizio di Torino. La destra attacca il direttore greco, Torino insorge, scrive Repubblica in prima pagina. Ma c'è anche in prima pagina l'ex presidente della RAI Marcello Foa con la targa leghista, microfono a un Novax, a un medico Novax radiato dall'ordine, a Radio 1 e bufera su di lui, la RAI si dissocia. Il direttore Pionati, anche lui neoleghista, dice alla prossima lo sbatto fuori quello lì, il Foa. È polemica sulla trasmissione di Radio 1 Giù la maschera condotta da Marcello Foa. L'ex presidente RAI dà voce a un medico Novax sospeso dall'ordine nel 2021, la RAI prende le distanze. Gli impone la trasmissione riparatrice e poi se ne fa un'altra, Ferra di ballo. Intanto sempre dalla prima pagina andiamo però sulla Stampa di Torino, la consorella per parte di Loggia di Repubblica, allarme Giorgetti, i mercati mi fanno paura. Attenzione, qua scoppia la tempesta. Banche, un emendamento del governo frena la cessione dei crediti deteriorati, si annacqua il tutto e sulle pensioni donne via 2 anni prima, ma vedremo come e perché. Poi le riforme istituzionali, il premierato, il Colle che non perde poteri, dice la ministra delle riforme Maria Elisabetta Alberti Casellati, intervistata dal direttore della Stampa Massimo Giannini all'evento Le buone leggi, Costituzione 65 anni. Il disegno di legge sul premierato è sul tavolo del Premier per il traguardo finale. E ancora in prima pagina sulla Stampa, Foa che scivola sul Novax, ira della RAI, deve riparare, a poche ore dalla messa in onda del suo programma scoppia la bufera. Ha ospitato Massimo Citro della Riva, psicoterapeuta Novax, che si è espresso contro i vaccini, recuperando tesi complottiste. Non sia mai. A centropagina, migranti, la rivolta dei governatori e poi la questione del Nagorno-Karabakh. Con la guerra del gas, scrive Giordano Stabile dietro a questa storia. Intanto lasciamo anche la prima pagina della Stampa. Vediamo la verità di Maurizio Belpietro, apertura sui migranti. Imitiamo l'Australia, come ha detto Carlo Cottarelli, peraltro, un modello per contrastare l'invasione. Dal 2001 tutti i governi di ogni colore in Australia hanno usato il pugno di ferro, pagando altri paesi perché mettessero a disposizione isole sulle quali vagliare i richiedenti asilo. Risultato: nessun clandestino, ma chi viene accolto ha la garanzia di una vita dignitosa. E l'Australia è grande 800.000 volte l'Italia e ha 800.000 volte meno di popolazione. Tiziano Ferro divorzia dal marito, le vittime sono i 2 figli, comprati con l'utero in affitto, scrive Giorgio Gandola. Maurizio Belpietro, il despota che ci serve è l'unico che il PD schifa. La sinistra fa accordi con qualsiasi despota, ma rifiuta solo il tunisino Sayed per colpire la Meloni. L'intesa sui migranti tra Italia e Tunisia è vista come un favore al centrodestra, perciò in vista delle europee deve saltare, scrive Belpietro. Mentre Marcello Veneziani si occupa delle prove tecniche di Eurafrica, 2 continenti che finiranno all'inferno. Bisogna agire subito per contrastare il sogno della sinistra umanitaria, radicale, cattolico, progressista che è l'Eurafrica, cioè un continente unificato dai flussi migratori e da una parola chiave: accoglienza, scrive Marcello Veneziani. Non esistono clandestini. Ogni essere umano ha diritto di vivere dove vuole senza limiti. Il progetto società inclusiva, quel che conta, volontà dei singoli, non i popoli, non gli stati, non le società, non le civiltà. Facciamo allora una simulazione, ipotizziamo che siano adottate su larga scala queste politiche d'accoglienza e siano raccolti da masse sempre più cospicue di africani e del mondo intero gli inviti a venire da noi, col cocktail di benvenuto e festa di ballo a Lampedusa. Non ragioniamo in termini di flussi giornalieri e solo a livello nazionale. Pensiamo a livello europeo. Per indicare un traguardo, i 450 milioni di europei sarebbero circondati, invasi, sostituiti da 450 milioni di africani, arabi, asiatici, sudamericani. L'Europa sparirebbe, gli europei minoranza in casa loro. Franerebbero i sistemi sociali, previdenziali, sanitari, fiscali, esploderebbero guerre civili, conflitti interni, violenze, assalti alle popolazioni benestanti, discriminazioni, persecuzioni, barriere. Vivremmo in un mondo decomposto, incattivito, impaurito, alienato, che completerebbe con una radicale accelerazione la distruzione della civiltà e delle sue strutture sociali e vitali.
Beh, basta farsi qualche giro per certe zone, ormai tante, molte, crescenti, di una cittadina come Milano, cittadina, piccola città come Milano, per rendersi conto che questa qui non è fantascienza. I germi ci sono già tutti di quella roba qua. Avanti così, se diventiamo l'Eurafrica, scrive Veneziani, distruggiamo noi e loro. Agiamo prima che sia tardi. L'ospite è sacro, ma non quando arriva nell'ordine di milioni di persone. Se gli stati non intervengono subito, lo faranno i popoli in condizioni incontrollabili. Se al continente nero si toglie un terzo della popolazione è un disastro immane. È la logica malata del comunismo, spartire la ricchezza seminando la povertà, scrive Veneziani. A centropagina Patrizia Floderreiter, effetti avversi a Radio Rai, scatta la censura, la trasmissione di Foa già nel mirino della sinistra fa dibattere l'ipervaccinista Galli e un medico più scettico. Parte la bufera e l'azienda prende le distanze, ma la vera posizione antiscientifica è quella di chi nega i danni. Peraltro non era da solo, come sembra dai titoli, il signore Novax sospeso dall'ordine e compagnia. Era con Massimo Galli, uno che non è che sia un Novax, diciamo così, però insomma il dibattito non interessa a nessuno, i sindaci frignano, non vogliono altri profughi, si lamenta Francesco Borgonovo, e a chiudere la prima pagina della Verità, la Turchia che appoggia gli azeri contro gli armeni, e Paolo Del Debbio, per i vescovi il sinodo inquina, il rimedio fa ridere, un surreale comunicato ufficiale dei vescovi italiani. Compensiamo la CO2 con le stufe in Kenya e in Nigeria. Niente male. Andiamo a vedere anche Libero, l'apertura è su un virgolettato, l'intervista al ministro greco Keridis a Libero. A pagina 3 trovate l'intervista al ministro Dimitri Keridis, ministro della migrazione e dell'asilo del governo greco di centrodestra. Dobbiamo chiudere il Mediterraneo. Serve un intervento comune per bloccare tutte le rotte. Le barche vanno fermate vicino alla Libia. Auguri. Mentre il direttore Mario Secchi nell'editoriale si occupa di agnelli, leoni e magneti marelli. Quando eravamo bambini andavamo nell'officina del meccanico. Le automobili, le corse erano una passione, la Formula 1 un racconto mitologico, gli eroi Niki Lauda, Mario Andretti, in pista la benzina era dell'Aggi per l'elettronica di Magneti Marelli. A maggio 19 la Marelli viene venduta da Fiat Chrysler ai giapponesi di Calsonic Kansei, fondo americano KKR. Gli eredi degli Agnelli realizzano un incasso di 1 miliardo di euro, effetto boom sui conti della Exor, utile netto 2,4 miliardi, eccetera. Un'operazione da manuale, zero problemi industriali, liquidità di cassa. 4 anni dopo, la politica del passaggio a tappe forzate verso l'elettrico rivela la follia dell'ecologismo insostenibile. Motore termico, non conviene produrre componenti per ciò che è stato dichiarato morto, e così lo stabilimento Magneti Marelli di Crevalcore chiude, 230 dipendenti a casa, scrive Libero. Il delirio del PD, gli sbarchi sono organizzati dalla Meloni, commenta Pietro Senaldi, e poi Daniele Capezzone. Chi ha paura della parola dissuasione in tema di accoglienza? Filippo Facci ce l'ha con Gratteri, procuratore di Napoli, si è fatto intervistare dal Fatto Quotidiano contro il governo. Gratteri fa il capo dell'opposizione, poi stop al monopolio Ampi a scuola. L'intervista di Oara Borselli al ministro Valditara. La resistenza non è solo rossa. Era ora di dire basta al monopolio dell'Associazione Nazionale dei Partigiani Italiani a scuola. Addio all'accordo esclusivo col Ministero dell'Istruzione. Ci sarà più pluralismo, scrive Libero in prima pagina. Da Libero al Quotidiano di Sicilia, sui migranti trattenuti all'interno dei CPR, Meloni si gioca la credibilità e la leadership, stretta sugli irregolari per rilanciare l'azione sul tema sicurezza e stoppare i malumori interni, mentre l'Ocse sforbicia le stime di crescita. Soltanto più 0,8% per il PIL italiano nel 2023-24. L'Italia mantiene uno dei livelli più elevati di inflazione, scrive ancora il Quotidiano di Sicilia. Italia Oggi si occupa degli sconti fiscali, i tagli saranno minimi, il riordino previsto dalla riforma fiscale sarà in realtà solo un intervento chirurgico, intoccabili le detrazioni su spese sanitarie, mutui e istruzione, risparmi di 1 miliardo. Il grande riordino sarà un intervento chirurgico e selettivo. Blindate le spese fiscali sanitarie, i mutui, l'istruzione e le deduzioni sui contributi. Delle 626 spese fiscali rendicontate dal Ministero dell'Economia,
oggetto di riordino per far cassa e per attuare una legge delega fiscale, si potrà intervenire su un numero residuale di voci legati a erogazioni liberali. Risparmio previsto 1 miliardo. Mentre la Grecia economicamente va molto meglio dell'Italia, farà 67 riforme, scrive Carlo Valentini in prima pagina su Italia Oggi. Il direttore Pierluigi Magnaschi si occupa della tragedia rimossa di 600.000 italiani che non aderirono alla Repubblica di Salò. Con la resa dell'Italia agli alleati 8 settembre 43, la fuga del re da Roma e di Badoglio, per i soldati dell'esercito italiano abbandonati a loro stessi, esposti alla reazione dei nazisti, comincia una terribile pagina. Sono quasi tutti, 600.000, che rifiutano di aderire alla Repubblica di Salò. Vengono deportati in Germania, sfruttati in condizioni disumane al limite della sopravvivenza, senza l'assistenza neanche della Croce Rossa internazionale, che pure vigilava sugli altri prigionieri di guerra. La tragedia rimossa di 600.000 italiani che non aderirono alla Repubblica di Salò. Tornando all'oggi, il diritto e rovescio, il corsivo di prima pagina di Italia Oggi, la posizione del governatore della regione Veneto, Zaia, sui problemi sessuali, scrive il direttore Magnaschi, è da tempo limpida. La riassunse in poche parole poco tempo fa. L'omosessualità, disse Zaia, non è patologia, l'omofobia sì. Per cui, quando il segretario della Lega, Salvini, impressionato dalla vendita dei libri del generale Vannacci, si schierò a favore di questo militare che rivendicava il diritto all'odio nei confronti di chi sotto le lenzuola non si comportava come lui, i due big leghisti sono entrati in collisione. Ma a questo punto, contro ogni previsione, è stato Salvini a cambiare parere a Pontida. Ha detto che l'amore non è, non sarà mai una questione di Stato e viva il diritto di amare sempre e comunque. L'eterosessualità e l'omosessualità sono la normalità. Il bello o il brutto è che l'opposizione è rimasta delusa. Credono di averne il copyright di queste affermazioni, dimenticando la loro demonizzazione di Pasolini. A dire il vero, però, Salvini ha sempre detto così, non è che l'ha detto solo a Pontida. Comunque, questo ce lo ricordiamo in tanti, forse non il direttore Magnaschi. Intanto pausa. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza. Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi. Radio Libertà non ha filtri né censure, ascolta la gente e parla come la gente. Eccoci qua, torniamo ai quotidiani di oggi, lasciamo la prima pagina di Italia Oggi, andiamo a vedere in primo piano il quotidiano dell'editore svizzero Carlo De Benedetti, che apre con Crosetto, stretto tra Meloni e i generali, sui CPR i dubbi di sindaci ed esercito, e poi gli affari di Francesca Verdini con il Ministero dell'Economia e delle Finanze. Alla compagna di Salvini quasi 30.000 euro da Sport e Salute, che è una società per azioni del Ministero. Verdini è socia al 95% della Casa Rossa, che si occupa principalmente di produzioni cinematografiche. Il pezzo è di Giovanni Tizian e l'autore è una garanzia. Alludere senza dimostrare. Per dirla alla Piantedosi ci vogliono le prove e se anche c'è un fatto anzi è una cosa ancora diversa, il metodo spesso in questi casi, in articoli come questi, è di dire cose vere e normali, facendole sembrare losche, quando losche non sono, il più delle volte. Comunque, al di là di questo, andiamo a vedere anche la prima pagina del Manifesto, il quotidiano comunista. Qui continua la campagna su Schillaci, il ministro della Salute, che non ha rallentato la sua attività da ricercatore. Nel 23 ha firmato una pubblicazione ogni 9 giorni. I collaboratori confermano, continua a indirizzare e orientare i lavori. Ma il caso delle immagini duplicate, scoperto dal Manifesto, getta un'ombra su questo ritmo forsennato del record man da ricercatore del ministro Schillaci.
e l'Azerbaigian intanto attacca il Nagorno-Karabakh, cioè l'Artsakh, per dirla in lingua armena. Il debito mondiale aumenta al livello record, sentite la cifra, di 307 mila miliardi di dollari. Questa pazzesca cifra per il debito della finanza globale nel mondo è sul Sole 24 Ore di oggi. 336% è il rapporto fra debito e PIL globale in tutto il mondo. Negli ultimi 2 trimestri l'indebitamento è tornato a crescere in rapporto al PIL globale e si è attestato al 336%, livello destinato a salire ancora, ma lontano dal picco toccato dopo lo scoppio dell'epidemia da Covid. Incredibile, siamo su un monte di fesserie strapericolose, ne parleremo magari poi col professor Pezzani tra poco, ma è allarme fallimenti nell'industria più 5,2%, scrive ancora il 24 Ore. Per la prima volta da settembre del 21 i fallimenti in Italia tornano a crescere. Un inasprimento che coinvolge innanzitutto l'industria. L'aumento medio del secondo trimestre rispetto allo stesso periodo 22 è limitato all'1,5%, sale al 5,2% nell'area manifatturiera. Nel settore delle costruzioni si registra un calo. A fallire in particolare le piccole e medie imprese che sono specialmente sotto pressione. Pesa l'impennata dell'inflazione, pesa l'aumento dei tassi. Lasciamo la prima pagina del Sole 24 Ore con le parole del ministro Giorgetti: deficit ragionevole, non temo l'Unione Europea, ma i mercati, ha detto il ministro dell'economia. Sul Foglio di oggi vi segnalo il pezzo intitolato Rebus Salvini, il Partito Popolare Europeo lo liquida, Meloni lo teme, lui rassicura, ma il precedente del 2019 inquieta Palazzo Chigi. Vuoi vedere che succede come nel 19? Che Salvini impazzisce o lo fanno passare per pazzo e crolla la baracca? Poi c'è il Gianbruno della RAI, non solo Foa, il pacco Lega e anche Pacchetti del TGR. Abbiamo trovato il Gianbruno della RAI, il maschio che non è all'altezza della moglie. Si chiama Roberto Pacchetti, condirettore del TGR RAI, la Barbie Land leghista. Marcello Foa è una Barbie stramba. Il direttore vero è Alessandro Casarin, ma tutti sanno che a dirigere è il Pacchetti, l'uomo della Lega. Ebbene, questo Ken Gianbruno, che vuole oscurare Barbie, come il vero con Meloni, fa male alla compagna che si è meritata l'incarico di capo del politico del TGR Lombardia. Pacchetti si ostina a mantenere la delega sul TGR lombardo e pare quella sul personale TGR. Da condirettore ha appena promosso un altro maschio, smanioso, leghista, ancora uno che fa concorrenza in casa. Sono una categoria, sono gli ossigenati italiani che tolgono il respiro alle donne italiane. Messa così, se capisce in cavolo, diciamo così. Comunque il Pacchetti, che ha promosso la moglie, continua a dirigere la stessa testata, roba di famiglia e di Lega. Lasciamo con ciò le prime pagine. Vi segnalo un articolo che mi ha incuriosito. C'è tanto bisogno di lavorare, ma ci sono lavori che non fa più nessuno, nemmeno gli immigrati. SOS sui mezzi pubblici, mancano 373 autisti. Solo a Milano scatta il taglio coatto alle corse degli autobus, scrive Il Giorno. Le aziende non trovano autisti, in ATM ne servono 300 e l'Agenzia del Trasporto Pubblico Locale riduce del 3% il servizio nell'Interland, a Monza, a Pavia e in provincia. Nelle province, chiedo scusa, intorno a Milano. La carenza di conducenti nel trasporto pubblico locale è tale da aver indotto l'agenzia competente per le province di Milano, Monza, Lodi e Pavia a rivedere l'offerta delle corse, riducendone il numero e diradandone le frequenze. Mentre invece Caivano, non Caivano, polemiche, Camorra, Don Patriciello, la Meloni, il decreto, la mafia, non serve, la stretta, i minorenni, mettiamoli in galera, tutto come prima, ma non solo a Caivano, ovunque in determinate zone del napoletano. Questa è zona nostra, una rissa tra baby gang, accoltellato un sedicenne a Casoria, scrive Il Mattino di Napoli. Un'emergenza criminale che ne sembra non aver fine. Minorenni e coltelli, baby gang e sangue. Questo sul Mattino di oggi. Pagina dopo, pistole, coltelli, katane, a Napoli numeri record, allarme dei carabinieri. Traffico d'armi, negli ultimi 8 mesi sono state commesse 225 aggressioni, arrestate 79 persone, 7 sono minori, aumentano anche le denunce. Numeri record, decreto, non decreto, Caivano, non Caivano.
Parliamo di economia, va meglio? Mica tanto. Giorgetti ha l'incubo dei mercati. Il ministro dell'economia ha detto che senza il rialzo dei tassi avremo 15 miliardi in più. Bisogna escludere gli investimenti dal patto di stabilità o sarà impossibile rispettarlo. Ieri dall'Ocse è arrivato il taglio della stima del PIL italiano da più 1,2 a più 0,8%. Il ministro dell'economia Giorgetti ha detto: a me non fanno paura le valutazioni dell'Unione Europea, ma quelle dei mercati che comprano il debito pubblico. Nuvole minacciose si addensano su Palazzo Chigi. I ritardi del PNRR, la riforma del patto di stabilità, la risalita dello spread e la stretta della BCE che non comprerà più i nostri titolucci di Stato. Ieri è arrivato anche il taglio della stima da parte del PIL, da parte dell'Ocse. Meno crescita si prevede per l'Italia. E poi c'è la tassa sugli extra profitti delle banche, la goccia che ha fatto traboccare il vaso. Gli investitori si sono rotti le scatole del governo Meloni. Il Financial Times ha segnalato il deterioramento del rapporto tra ambienti finanziari e la Premier Meloni. E lo spread è in risalita a 180 punti base. Siamo lontani dai 575 del baratro del 2011, di Berlusconi che si dimette, eccetera. Tuttavia, al Ministero dell'Economia, scrive La Stampa, in questo caso di Torino, si tiene monitorato il differenziale BTP-Bund, cioè appunto lo spread, il mitico spread. La legge di bilancio sarà il banco di prova. È un momento decisivo, evidenzia Giorgetti, ma il crocevia storico è la nuova governance economica europea che a cascata si tradurrà nella disciplina di bilancio dei paesi europei. Un accordo si raggiungerà al massimo a Natale, ha detto Giorgetti. E la posizione italiana è escludere gli investimenti dal patto di stabilità o sarà impossibile rispettarlo. L'Italia ha minimo 80 miliardi di super bonus da pagare sul debito nei prossimi 3-4 anni e spese importantissime di investimento finanziate coi prestiti recovery PNRR. Insomma, dice Giorgetti, serve una formula che permetta di capire la situazione e calarla nella realtà della storia, perché nell'epoca di oggi non c'è più il Covid, ma la guerra, i costi dell'energia e delle materie prime. Il ministro dice di rispettare le decisioni della BCE, ma osserva: in Europa siamo tutti messi male. È evidente che la politica monetaria restrittiva, l'aumento dei tassi, aveva l'obiettivo di rallentare la crescita dell'economia. L'ha brillantemente raggiunto. Staremo a vedere, ma non pare che sia roba bella. Mentre dalla Stampa passiamo a un altro capitolo, sempre sullo stesso quotidiano, quello delle pensioni. Il governo è al lavoro per sistemare opzione donna con uscite anticipate pensionistiche. Quota 41 è l'obiettivo di legislatura, nel 24 sarà confermato intanto il limite di 103 per l'anno prossimo. Il sottosegretario leghista Durrigon dice: vedremo di dare un ristoro a chi non ha potuto maturare i contributi. Mentre dalle pensioni torniamo ai tormenti di Giorgetti, come titola Repubblica: i tassi della BCE, il debito pubblico, si portano via la manovra. Geneminga, non c'è più niente da fare per gli italianuzzi. Il ministro del Tesoro ha detto: temo i mercati più di Bruxelles, eccetera, eccetera. Con l'Europa si tratta sulle nuove regole contabili. Nel nuovo patto di stabilità, regole più morbide per Roma, scrive Repubblica, non è affatto vero, ma costerà 20 miliardi all'anno. La Francia rischia di essere più penalizzata, si oppone alla linea del rigore di Berlino, scrive sempre Repubblica. E da Repubblica: PNRR, l'Unione Europea ha sbloccato la quarta rata, ma la Corte dei Conti ammonisce: sul sud i fondi sono a rischio. Via libera alla revisione degli obiettivi PNRR, ma i soldi della terza tranche arriveranno solo a ottobre. E la magistratura contabile conferma tutti i dubbi dei sindaci. Ma voi avete visto qualcosa di frutto, di lavoro, di cantieri, come gli Umarell che si mettono lì col giubbettino senza maniche a 5 tasche a guardare i lavori del PNRR? Avete visto qualcosa di concreto sui cantieri italici? Per fortuna si fanno le riforme istituzionali, il premierato, anche, allora questa è bella, siamo vicini al traguardo sul premierato, dice la ministra Elisabetta Alberti Casellati, riforme istituzionali. Quindi faremo il premierato, daremo più poteri al premier, ma il Quirinale non perderà poteri. Più poteri per tutti, insomma, per aggiornare il famoso motto di Cettola Qualunque. Più poteri per tutti. È la proposta principale del nostro programma, dice la ministra. Non la realizzeremo a colpi di maggioranza, ma la sinistra collabori anche sull'autonomia.
più autonomia e più poteri per tutti. Intanto Le Pen, Marine, ha rimborsato il prestito russo, ci racconta Repubblica, e si rafforza per le europee. Macron aveva usato quest'arma contro Marine Le Pen durante le ultime presidenziali. Quando parla con Mosca parla col suo banchiere. È un problema, aveva detto Macron, sfidando Marine Le Pen e alludendo a un prestito ricevuto da una banca legata a Mosca. Lei dipende dal potere russo, da Putin, aveva aggiunto Macron. Ora il Rassemblement National ha annunciato di aver rimborsato il famoso prestito russo stipulato nel 2014 per la campagna elettorale delle europee, 9 milioni di euro erogati al partito di Le Pen dalla First Czech Russian Bank, noto ufficio di riciclaggio di Putin secondo l'oppositore russo Alexei Navalny. Debito rimborsato, fine della favola. Apriamo il tristo capitolo dell'Artsakh, altresì detto in lingua azera Nagorno-Karabakh. L'Azerbaigian ha attaccato nella regione contesa con l'Armenia e popolata però di armeni. L'operazione è stata definita antiterroristica, come al solito, dagli azeri per imporre il ritiro delle truppe armene. Russia profondamente allarmata, 5 morti, 80 feriti, scrive ADN Kronos. Luca Steinman racconta la questione su Repubblica con le Bibbie e con i telefonini nei rifugi a Stepanakert, la capitale del Nagorno-Karabakh o Artsakh. La paura dei civili, i russi ci hanno tradito, i russi erano i tradizionali protettori degli armeni. Già nel 2020 la città era stata più volte bombardata dall'esercito azero, che vuol dire Turchia, ma rispetto ad allora manca la speranza nella resistenza, scrive Repubblica. Nei bunker al buio senza nemmeno il tempo di portarsi il necessario. Leone Grotti su tempi.it affronta la questione. Gli azeri sparano sui civili armeni, la pulizia etnica, questa orrenda locuzione, è iniziata. Il ministro, che non è una parola, non è una locuzione, è realtà purtroppo in molti posti del mondo, compreso il Nagorno-Karabakh, o Artsakh per dirla più giustamente in lingua armena, visto che è popolato di armeni, 120.000 circa. Il ministro degli esteri dell'Artsakh, Sergei Gazarian, parla a tempi. I morti sono già 25, c'è anche un bambino. Se la comunità internazionale fosse intervenuta prima, non ci avrebbero bombardati. Da quanti mesi è che stiamo dicendo che il corridoio di Lakin sta mettendo allo stremo gli armeni dell'Artsakh? Ebbene, adesso si passa alla guerra contro di loro e alla pulizia etnica. Basta parole dall'Unione Europea e dagli Stati Uniti. L'Azerbaigian va fermato con i fatti, dice a tempi.it il ministro degli esteri dell'Artsakh, Gazarian. Sulla questione anche Stefano Magni, sulla nuova bussola quotidiana, la nuova bq.it, Nagorno-Karabakh, armeni sotto il fuoco dopo 8 mesi di fame. Alla fame per la chiusura del corridoio che li collegava all'Armenia, corridoio di Lakin, si sono aggiunte le cannonate. Dopo 8 mesi di embargo totale, l'esercito dell'Azerbaigian, Turchia, ha bombardato il Nagorno-Karabakh, la regione separatista a maggioranza armena. Il governo di Baku annuncia l'inizio di un'operazione cosiddetta antiterrorismo. Pashinyan, il premier armeno, è in difficoltà. A proposito di difficoltà, quelle dei cristiani in Iraq, dell'Iraq non parla più nessuno. Il cardinal Sacco dice: se Roma tace è a rischio il futuro dei cristiani iracheni. Il porporato, il cardinale Sacco, ripercorre le ultime drammatiche settimane dal ritiro del decreto presidenziale dietro pressioni di sedicenti leader al soldo dell'Iran. Sul futuro della comunità cristiana una minaccia subdola, ma con la stessa logica dell'ISIS, cacciare i cristiani. Amarezza per l'incontro col Papa di Rayan il Caldeo, che in Iraq adesso sta dicendo che Sacco non è più il patriarca, costretto a rinunciare alla presenza all'incontro dei vescovi del Mediterraneo per le denunce nei tribunali, parte di questa campagna contro di lui. Così su asianews.it, dalla quale vi segnalo anche le giovani leve non fanno per niente sperar bene in Pakistan. Polemiche per i commenti misogini e islamisti di un giocatore della nazionale di cricket, non in Pakistan ma in Bangladesh, chiedo scusa. Tanzim Hasan Saqib, 20 anni. Ha dimostrato il suo talento durante la Coppa d'Asia di cricket, ma sono diventati virali alcuni suoi post in cui critica gli ambienti universitari misti e la libertà concessa alle donne. A 20 anni questo eroe sportivo del Bangladesh. Auguri. Sui migranti, torniamo all'Italia, piante e dosi, il blocco navale può realizzarsi se si completa la missione Sofia.
Sulle dichiarazioni di Salvini su una presunta regia dietro la raffica di sbarchi, io non ho prove di questo. Se l'ha detto avrà le sue ragioni. Il blocco navale potrebbe rientrare nel programma della Premier Meloni se si completasse quello che era previsto dalla missione Sofia, ha detto il ministro Piantedosi. Se questa missione, che si fermò nella sua realizzazione ed ebbe l'esito solo di fare da fattore di attrazione per gli immigrati, se questa missione finalmente potesse compiersi, si completasse, ci sarebbe la piena realizzazione del blocco navale. Se si facesse il blocco navale, si farebbe il blocco navale, possiamo metterla così. Mentre Gianni Calessin sul giornale si occupa della costruzione dei centri di permanenza per il rimpatrio degli immigrati clandestini aspiranti profughi in Italia, nelle 12 regioni in cui mancano. Centri in 12 regioni e quelle rosse si mettono già di traverso. Il piano del governo ricalca le volontà dell'Unione Europea. I centri di permanenza e rimpatrio servono anche a controllare chi è pericoloso. Da Toscana e Alto Adige, alto là, non da noi, scrive il giornale, dando conto delle regioni che dicono no ai CPR. 100 milioni di euro in più, sottolinea invece Repubblica, ora è la destra ad alimentare il business dell'accoglienza. La metà per realizzare i centri, altrettanti per la gestione annuale. Così di fatto i costi saranno triplicati, prevede Giuliano Foschini. Sarà vero? Sarà falso? Vedremo, magari, forse. Sul tema immigrazione vi segnalo un bell'articolo su Cronaca Vera e su frontedelblog.it di Edoardo Montolli. Non ne parla più nessuno di Ardsheb Singh. Il caso però è interessante perché solo in Italia per diventare martire devi scippare le vecchiette. Questa è la storia di un vero scippo e del presunto linciaggio di Ardsheb Singh e di un'Italia allo sbando. Gli accadimenti successivi documentano il perché la gente cerchi di farsi giustizia da sola. La storia di un vero scippo, di un presunto linciaggio di un'Italia allo sbando, scrive Montolli. Al Quarticciolo di Roma è andato in scena uno dei crimini più vili del codice penale, lo scippo di una novantenne per mano di un indiano clandestino, Arshdeep Singh. Non un ragazzo, non un giovane, una novantenne è stata scippata. Diversamente da altre volte, la vittima anziana cade, viene trascinata, ma si salva. E, come capita di rado, stavolta qualcuno interviene. Circondano l'indiano in 7, agiscono d'impulso, senza sapere se l'uomo sia armato, non dandogli neanche il tempo di reagire. Lo prendono a calci e pugni. Qualcuno registra la scena col telefonino, il video diventa virale, la storia assume toni diversi. Sui giornali i titoli si sprecano non sulla vigliaccheria dello scippo a una donna anziana, ma sullo scippatore massacrato di botte in 2 minuti, sul cosiddetto linciaggio ad opera di un branco fatto da bulli e pusher, un linciaggio in cui Singh avrebbe riportato il naso rotto, che poi diventa solo sospetta frattura. La sua faccia triste, e non quella della vittima, appare su tutti i giornali, con le accuse al degrado urbano in mano alle gang. Praticamente diventa un martire. Sarà, ma resta solo un dato certo. Al Policlinico di Tor Vergata la sua prognosi è di un giorno, uno solo, sicché o si dice chiaramente che la prognosi è falsa, scrive Montolli, o è semplicemente ridicolo definire linciaggio e massacro di 2 minuti quello che è accaduto. Un massacro di 2 minuti da parte di 7 aggressori non può portare a una prognosi di un giorno e nemmeno soltanto a un naso rotto o anzi a una sospetta frattura. Per avere una spiegazione bisogna guardare bene il filmato. Dopo i primi colpi vibrati ai danni dell'indiano, per una manciata di secondi e non per 2 minuti, i successivi vengono scagliati quando gli dicono di stare giù e lui continua ad alzarsi per cercare di scappare e sfuggire all'arresto. Ma mirano soprattutto alle gambe e non appena un uomo, giunto alla fine, prova ad esagerare, viene portato via dagli altri. Ci si può indignare per le eccessive percosse? Certamente, infatti la vicenda ha diviso il web. Ma quel che succede più tardi dà il senso del motivo per cui la gente cerca di farsi giustizia da sola e non legge più i giornali. Processato per direttissima, Singh passa la notte in prigione, poi libero, con un foglio di via da Roma. Non viene individuato nemmeno il pericolo di reiterazione del reato. Nulla. Solo che su questo nessuno obietta, neanche lo straccio di un commentatore. Dal canto suo, l'indiano querela il branco che gli inquirenti cominciano a identificare e denunciare per concorso in lesioni aggravate.
un giorno di prognosi. Nel frattempo Singh si giustifica, dice che era lì per comprarsi crack e ha deciso di shippare una persona a caso, ma non uno grosso e giovane come lui, ma una novantenne, alla quale chiede scusa a mezzo stampa. Ovviamente sparisce nel nulla, sapendo che in Italia, al massimo, dovesse mai shippare di nuovo, se la caverà con una notte in cella. Per via dei processi che si instaureranno fra molto tempo, non può essere espulso e non lo sarà fino alla fine del processo. Magari incasserà pure diverso denaro come risarcimento dal branco. E la novantenne? Probabilmente è consapevole del fatto che l'unica sorta di giustizia per lei è quella fai da te, ottenuta da bulli e pusher. Dalle istituzioni non avrà un bel nulla. Non solo chi l'ha trascinata a terra non è andato in carcere, ma la donna di risarcimenti non potrà averne da un nullatenente senza fissa dimora morale. Di sicuro, memori di quanto successo, al prossimo episodio nessuno interverrà più per bloccare uno scippatore di vecchiette. E gli stessi giornali indignati oggi, esattamente come decine di altre volte negli ultimi anni, titoleranno "Scippata nell'indifferenza generale". E l'importante è che si decidano. Così scrive Edoardo Montolli, e non è un caso isolato quello del Singh. Questo ha già scippato una vecchietta e alla vecchietta è andata bene. Ma esistono pluralità di casi infiniti di questo tipo. Ce n'è uno sotto casa, io stesso proprio personale. C'è un tizio che da 2 mesi, personaggio che dorme nelle aree cani, un algerino che non si sa bene da dove venga, se abbia documenti o cosa, che importuna tutte le donne di largo marinai d'Italia, comprese le novantenni e quelle che girano con il bastone e con le stampelle. Per ora non ha scippato, non ha fatto violenze, non ha derubato. Si è limitato soltanto a tirare una pizza in faccia a una pizzeria che gliel'aveva gentilmente offerta perché lui aveva detto che aveva fame. È andato lì, si è preso la pizza, l'ha schifata, gli è caduta per terra, gliel'ha schiaffata in faccia alla ragazza, gli ha tirato uno schiaffo e gli ha aperto un labbro, così, tanto per essere simpatico. Dopodiché lo conoscono tutti. Tutti l'hanno segnalato alla polizia e ai carabinieri. Polizia e carabinieri sono usciti. Lo conosciamo, lo conosciamo. E allora aspettiamo che faccia qualcosa. Perché sono 2 mesi che sta montando questo bel soggetto. E dietro di lui ce ne sono altri 3 o 4 interessanti. Conoscono tutti, li conoscono, tutti sanno chi sono. Aspettiamo che succeda il fattaccio, che poi lo commentiamo, vero? Con tante belle parole intelligenti e sensate. Naturalmente chiamare i carabinieri o la polizia serve a questo, a sentirsi dire lo conosciamo, gli fanno la ramanzina e quello il giorno dopo, l'ora dopo, mezz'ora dopo è sempre in giro a fare quello che gli pare, cioè soprattutto donne. Ha nel mirino le donne, in questo periodo va di moda proteggere le donne, giustamente, va anche di moda, ma non fa niente nessuno. Aspettiamo che queste cose succedano perché è giusto così. Il messaggio che passa è molto chiaro. Io faccio quello che mi pare in questo bellissimo paese, a Milano oltretutto. Nel caso specifico, ma ce ne sono tanti, ma tanti. Questo lo vedo io tutti i giorni e ho raccolto le testimonianze di tanta gente. Intorno a Largo Marinai d'Italia, ripeto, se lo sapete, Palazzina Liberty, siamo a 2 passi dal tribunale. A una caserma dei carabinieri di fianco, uno della polizia poco lontano. I vigili hanno la sede lì, via Bezzecca, sul parco. Nessuno fa nulla. Nessuno, anzi, tutti dicono di non poter far nulla. E questo sarebbe il governo dei fascisti, delle destre? Poi uno dice Vannacci, ma Vannacci è un bambino dell'asilo in confronto, ben educato anzi, perché qui ci vuole il bastone per uscire di casa, ci vuole il bastone. Sto istigando all'odio? Non credo, sto istigando al buonsenso, perché se questi dicono, questo qui era l'altro giorno fronte a fronte, è andato ad affrontare una vecchietta, proprio ma mettendogli la sua fronte sulla faccia della vecchia, della signora anziana. Come la mettiamo? Prima o poi questo va fuori di testa e lo stiamo vedendo tutti, giorno dopo giorno. Che fare? Niente, perché siamo il paese delle libertà, la casa delle libertà. Finalmente è diventata verità di ogni giorno, quotidiana, spicciola. Siamo la casa delle libertà. Scusate lo sfogo, ma è roba che si vede, che vedo tutti i giorni con gli occhi e sento tutti i giorni con le orecchie da un sacco di persone. 2 uffici, 2 donne che ci lavorano, si chiudono dentro perché sanno che gira questo soggetto che ha rotto le palle a tutte le donne, tutte. Che famo? Stiamo a guardare. E per fortuna governano i fascisti. A Milano certamente no, ma l'ordine pubblico non dipende solo dal sindaco, mi sembra.
Comunque, lasciamo perdere questo tristo capitolo. Il caso raccontato da Edoardo Montolli lo trovate in prima pagina su frontedelblog.it. 2 begli articoli sull'immigrazione su Italia Oggi, pagina 2. Immigrati, la sinistra dice si smentisce, scrive Marino Longoni, non so che cosa fare, non sa cosa fare, ma lo vuole fermamente. E poi il professor Andrea Molle, l'immigrazione è anche utilizzata come una vera e propria arma politica, lo dimostrano senza ombra di dubbio molti casi, scrive il professor Molle, ed è molto interessante anche questo articolo. Sui migranti invece c'è un'intervistona lunghissima sul Corriere della Sera al presidente della Repubblica Federale Tedesca Frank-Walter Steinmeier. L'Italia va lodata, il meccanismo di solidarietà dovrà essere permanente, Roma ha mostrato responsabilità, la nostra amicizia deve reggere, tante belle parole. L'intervista al ministro Greco l'abbiamo già citata e poi c'è Gianfranco Fini. Va cambiata la mia legge, la Bossi-Fini, blocco navale e propaganda. Il leghista Salvini fa tweet e campagna elettorale, in Europa c'è rischio xenofobia, dice il compagno Gianfranco Fini sul Fatto Quotidiano, pagina 3. Stai ascoltando Radio Libertà.